C'erano tutti i tuoi compagni di squadra. Persino Silvestri, quello di Milano. È stato lui a riaccompagnarci in macchina sino al bivio. Adesso è quasi ora di cena e siamo tutti di là. Sia Adele, Gabriele, la nonna, la cugina Agnese, ma nessuno dice di apparecchiare. E il babbo non si scosta mai dalla finestra, come quando ti aspettavamo perché avevi perso il treno e dovevi tornare a piedi da Fidenza. Mi ci vorrebbe la moto, così ci vado e torno da Fidenza. Dici che il babbo me li presta i soldi? Glieli presti i soldi. Dice che poi se lo prendono fisso, te lo ridà pian piano. C'è un'occasione, in piazza, vicino al distributore. Ti piace? Ci passi domattina? Ci passi? Vedrai che ci passa. Ma ora mangia e poi lo aspetti. E non star sempre lì a pensarci. Dice che vuol parlarti della vigna. È più bella di quella di Bottini. Se gli do un acconto poi si paga con comodo. La domenica ti porto dalle zie e non faccio più tardi. Ciao. Non lo aspetti. Cosa vuol fare con la vigna? Dice che vuol piantare l'uva americana. Addio moto allora. Ti piace? È bella. Rossa era più bella. Piove ancora?
Ora però non possiamo più prendere il vestito. Ne prendiamo uno per l'estate, anche a rate. E le scarpe? Tira avanti con quelle che ha. Tutto l'inverno. Non piove più. Esce anche oggi. Vado a Pieve, ma torno presto. Ciao. Ciao. Ti sei fidanzato con Larina. Sei un bugiardo. Hai detto che andavi a Pieve, ma t'ho visto. Dove? Giù, nel canalone. Quella ci sta con te soltanto per la moto. Allora sei stata tu. A far cosa? A far quel verso. Andiamo giù. A far che? Vieni. Vieni a vedere. C'è una tartaruga. Dammi un bacio. No. Dai. Sei un bugiardo. La tingo di rosso e ci metto il mio nome. Ora la moto di Gianni è mia.